carini, come state? Ciuffo. Ok, i miei ciuffi sono ribelli. Vabbè. E allora, oggi continuiamo con Active Directory. Io non ho fatto nulla di nuovo. E perché insomma sta settimana con il canale è stato un po' impegnativo, però meglio, perché così continuiamo insieme e vediamo dove eravamo arrivati. Vedremo lateral movement, quindi bene. Quando premo un bottone e fa tutto bene, mi dico che è tutto a posto. Quindi, e ovviamente chiederemo al nostro Claudino, ovviamente, finché mi dice che i miei token gratis non sono finiti. E allora, lateral movement cosa significa? Allora, praticamente significa che da una macchina noi ci possiamo muovere ad un'altra macchina all'interno dello stesso ambiente. Quindi se noi ad esempio riusciamo ad entrare nella macchina di Ciccio e vediamo per esempio che possiamo accedere alla macchina di Pippo in qualche modo, noi ci muoviamo da Ciccio verso Pippo. Tutto qui. Ciao Demi. E tutto qui. E ci sono vari modi, in realtà qui ne fa vedere alcuni, però ce ne sono tanti. Però insomma, vediamo un po'. Allora, qui per esempio ci dice che tipicamente sono fatti con WinRM, RDP, VNC e SSH. E dice per evitare di essere visti e quindi essere più furtivi, evitare connessioni strane da un computer ad un'altra. E dice per esempio accedere ad un repository di codice come un utente che è parte di marketing, perché giustamente se è del marketing non ha senso che accede al codice, no? E qui ci dice, allora, un modo è il service, praticamente si crea un servizio su un'altra macchina con un binario malevolo e si fa partire il servizio. Però io avevo chiesto qualcosa a Claude perché avevo iniziato a leggerlo, poi ho lasciato, che sono pazzerella. E andiamo a vedere, avevo chiesto qualcosa. Infatti dicevo come funziona questo e mi ha detto un po' di cose. Dice questo attacco sfrutta il fatto che se hai i permessi di amministratore su una macchina remota puoi creare e avviare servizi su quella macchina da remoto tramite il Service Control Manager. Quindi dobbiamo comunque avere permessi di amministratore su una macchina remota. E poi mi diceva l'SCM è il processo di Windows che gestisce tutti i servizi, li avvia, li ferma e li registra nel registry. Espone un'interfaccia RPC raggiungibile remotamente sulla porta 445, cioè SMB. E dice se hai le credenziali amministrative sulla macchina target puoi parlare con il suo SCM da remoto. Quindi ogni macchina ha questo SCM che appunto gestisce i servizi e se noi abbiamo ed è esposta su questa porta, cioè espone un'interfaccia su questa porta e dice se abbiamo le credenziali amministrative sulla macchina vittima possiamo parlare con il suo SCM da remoto. E dice il flusso dell'attacco funziona così: hai le credenziali di un local admin su target, magari le hai rubate con Mimikatz o hai fatto pass the hash, vabbè,
carichi il suo eseguibile, sì, vabbè, carichi il tuo eseguibile malevolo sul target, la vittima, devi prima copiarlo da qualche parte accessibile. E ovviamente qui lo tipo fa andare verso shell e la copia in questo cartella temporanea. Poi dice crea il servizio sul target tramite SCM remoto, quindi fa questo e fa sc.exe target, un nome del create, il nome del servizio e il bin, cioè da dove prenderà il servizio, cioè il programma che dovrà eseguire, sarà lo stesso che in cui abbiamo copiato il nostro codice malevolo. E poi fa start out, così parte in automatico. Vedete qui questo spazio mi sa che è necessario. Mi sa che ci vuole, però non sono sicura. C'erano ste robe strane, però non sono sicura. Forse no. Forse non lo so. Vabbè. E dice questo scrive una chiave nel registry di target sotto questo. Praticamente sta creando un servizio. In questo modo creiamo un servizio e lo scriviamo nel registry in questo modo. E poi si avvia il servizio in questo modo. SCM avvia il binario come system, il livello di privilegio più alto sulla macchina. La tua reverse shell si connette al tuo listener. Ovviamente noi prima di fare l'avvio dobbiamo avviare un listener. E dice perché gira come system. Per default SCM avvia i nuovi servizi nel contesto di local system, a meno che non specifichi diversamente col parametro OBJ. Questo è un vantaggio enorme, non solo ottieni accesso alla macchina, lo ottieni direttamente come system. Però vedete potete usare questo OBJ per, ad esempio, creare il servizio creare il servizio come ad esempio Mario, in questo caso. Altrimenti in questo modo gira come system. E quindi insomma è buono perché abbiamo i privilegi più alti praticamente. E poi dice cosa serve perché funzioni. Devi avere accesso SMB sulla porta 445 di target e credenziali amministrative. Puoi usare sia credenziali in chiaro che paste hash. E qui fa ad esempio, qui cosa fa? Praticamente qui Ranas crea un CMD, quindi un terminale, come administrator in questo caso. E poi ci chiederà le credenziali, quindi noi stiamo impersonificando administrator in questo caso. Invece con pass_hash ci dice puoi fare in questo modo. Però insomma poi Mimikatz lo vedremo nel dettaglio perché anch'io non lo conosco benissimo, quindi vorrei diciamo approfondire i vari comandi. E poi dice vabbè, e poi crei il servizio. Vedete qui dovremmo avere l'hash dell'amministratore della macchina vittima. E poi insomma ci dice pulizia dopo l'attacco, stoppiamo il servizio, lo eliminiamo e cancelliamo il binario. Però chissà se eliminiamo il servizio in questo modo andrà a eliminare anche il registry. Non lo so. Dovremmo provarci. E dice però è rumoroso perché in generale andrà a fare questi eventi che dall'altra parte qualcuno vedrà e ovviamente possono diciamo creare un allarme dal SOC, no? Quindi la parte blu che controlla che insomma controlla per vedere se ci sono attacchi. Vabbè, qui dicevo se appunto era l'amministratore di target e ha detto sì. È esattamente questo, dice apre un nuovo terminale CMD sul tuo PC corrente, ma nel contesto di sicurezza di Corp Administrator, perché qui abbiamo messo Corp Administrator.
E da quel terminale poi, quando usi SC Target, il tuo computer si autentica a Target usando le credenziali di Corp Administrator che hai inserito. E vi faccio l'esempio: il tuo PC si autentica a Target come Corp Administrator e SCM di Target accetta. Vabbè. Invece qui col paste hash usiamo sempre l'hash dell'amministratore su Target, perché anche qui si deve sempre autenticare. E qui diceva un local admin di Target. Ah no, diceva un domain admin. Se usiamo un domain admin è amministratore su tutte le macchine, quindi potremmo poi in generale loggarci, creare servizi su tutte le macchine. Un local admin invece funziona solo su quella macchina, e un utente di dominio che è local admin su Target. Ovviamente se è local admin sul Target avremmo che funziona solo su quella macchina. Ciao di 2020, sono solo passato per un saluto perché sono troppo stanco, scusate, ma figurati. Vai, riposati. Comunque tutto fighissimo, brava e bravi, grazie. Ma vediamo. Però dai, è Pasqua, bisogna riposarsi, quindi ci sta. E poi diceva: in entrambi i casi, RunAs e PassTheHash, stai aprendo un terminale sul tuo PC corrente con un'identità diversa. Non sei ancora su Target, usi quel terminale per parlare remotamente con Target tramite SC, EXE, SMB, VMI. E quindi così. Sì, perché anche Mimikatz crea comunque poi un processo, che sarà il terminale. Ciao, Debai. E così, ok, questa è l'altra parte. Quindi insomma, con questo noi dobbiamo trovare delle credenziali, creare un terminale come quell'utente o come un domain admin o qualsiasi cosa, che comunque un amministratore deve essere, per creare poi il servizio, e ci creiamo poi appunto il servizio in questo modo. Ovviamente dobbiamo copiare prima il nostro binario. Poi altro metodo è il VMI, che appunto è questo Windows Management Implementation, e dice che la sessione può essere stabilita o tramite DCOM sulle porte 135 e queste altre, o VSMAN, che è su queste porte 5985 e 5986. E l'output dei comandi non sono visti dall'utente quando viene eseguito. Però io questo l'ho chiesto. Vediamo, gli ho chiesto tutto, mi sa. Sì, gli ho mandato proprio tutto. Vediamo un po' dove gli ho mandato installing. Sì, gli ho mandato proprio tutto, quindi vediamo che dice. Allora, dice: VMI è un framework di gestione di Windows che permette di interagire con quasi ogni aspetto del sistema operativo: processi, servizi, registri, hardware, rete, sia localmente che remotamente. È fondamentalmente un API per amministrare Windows. Ok. Poi dice: prima di fare qualsiasi cosa, crei una sessione verso target, e qui c'è del PowerShell, dove praticamente si va a creare questa sessione, questa CIM sessione. Non so adesso CIM cos'è. Vediamo. Dice CIM session è la connessione persistente verso il target. CIM significa Command Information Model. È un oggetto lato client che rappresenta una connessione ad un computer locale o a un computer remoto. È possibile usare sessioni CIM come alternativa alle sessioni di PowerShell, PAS Session. Ok.
Quindi insomma è un oggetto che rappresenta una connessione. Vabbè, vediamo, magari approfondiamo. E quindi cosa fa? Crea questa connessione con un certo protocollo, qui di COM, e poi crea questo... Ah, ok, perché qui crea CIM Session Option, dove appunto gli mette questo protocollo. E poi crea la session con il nome del computer, le credenziali e le opzioni. Insomma, queste sarebbero queste. E dice CIM Session è la connessione persistente verso target. La riusi per tutti i comandi successivi senza dover reinserire le credenziali ogni volta. È come aprire una sessione SSH prima di eseguire comandi. Ok, quindi stiamo aprendo una sessione, insomma. I due protocolli disponibili sono DCOM, queste porte, il protocollo VMI classico, più compatibile con sistemi vecchi, e VS-MAN su queste porte. Più moderno è lo stesso protocollo di PowerShell Remoting. E poi dice, abbiamo diverse metodologie, diceva qui. Ci sono diverse metodologie per poi usare questa sessione. E quindi qui dice con VMI, quindi fa invoke CIM method con la sessione che abbiamo creato qui, con questa classe. Ok, qui mi ha perso. Vediamo. Win32 Service è la classe VMI che rappresenta i servizi Windows. Invece di usare SCX come prima, stai chiamando direttamente il metodo create della classe VMI. Il risultato è identico, ma il vettore è diverso. Ah, ok, quindi qui stiamo creando un servizio di nuovo. Però prima usavamo sc.exe, dov'era? Tipo qui. Invece qui stiamo usando questo Win32 Service. Quindi noi che stiamo facendo? Stiamo utilizzando la sessione che abbiamo creato e poi chiamiamo la classe che è Win32 Service per creare un servizio. E in questo caso poi diamo nome, display name, il path. Vedete il path name qui sta creando un utente. Service type, ok, leggiamo. Path name è il comando che verrà eseguito. In questo esempio crea un utente locale, ma può essere qualsiasi cosa, inclusa una reverse shell. Service type uguale 16 significa Win320 questo processo, non so. Win320 VN process? Boh. Il servizio gira in un processo separato invece di condividere un processo con altri servizi. Ah, ok, quindi stiamo creando un servizio che girerà come processo separato. Ok. E questo servizio andrà ad eseguire la creazione di un utente. Poi prendi l'handle al servizio creato e lo avvii. Quindi fa poi service get CIM instance, prende la sessione e qui fa sempre questo Win32 service, ma qui va a fare il filtro con nome, like sarebbe come, tipo come il nome che abbiamo messo qui. Così andrà a prendere il servizio che noi abbiamo creato e poi fa invoke CIM method e lo fa partire praticamente. Perché oltretutto aveva messo start mode manual, quindi lo deve far partire manualmente, insomma. Ok. E qui insomma è utilizzare questo VMI e stiamo usando questo servizio, infatti. Ciao Pollo. Ciao Antonio. Cosa stai cercando di programmare? No, non sto programmando. In realtà sto studiando per la CRTP, che è una certificazione. E
E questa ok, adesso si è rotto sempre, si rompe sempre. E questa certificazione include Active Directory di Windows. E quindi sto cercando di capire i metodi di lateral movement in Windows. E adesso stavamo vedendo questo Windows Management Implementation, in cui ci sono appunto diverse metodologie per fare lateral movement. E quindi questo. E l'altro metodo in realtà è con task schedulati. Quindi in Windows, ma anche Linux, credo anche Mac, si possono fare tipo dei task che ad una certa ora o con una certa azione vengono avviati. E questo in questo caso cosa fa? Crea il comando con gli argomenti, ad esempio qui creava questo, in questo caso dovrebbe esserci cinnamon sec please subscribe, però vabbè. e poi fa action, crea una nuova azione del task schedulato. Vedete qui c'è sempre la sessione che abbiamo creato prima, e poi fa esegui comando, quindi cmd.exe con gli argomenti che gli si danno qui, quindi creerà un altro utente. Poi registra il task schedulato con azione, l'azione che abbiamo creato noi, e utente system è il nome del task, e poi lo avvia. Insomma, vedete c'è sempre questa sessione, quindi questa sessione è importante. E dice, invece di creare un servizio, crei un task pianificato su target che viene eseguito come NT Authority System, quindi il massimo privilegio. Il vantaggio rispetto al servizio è che task pianificati sono meno monitorati in alcuni ambienti, e puoi specificare trigger temporali. Esegui ogni giorno alle 3 per persistenza. Ok, il payload deve essere diviso in comandi e argomenti, perché schedule task action vuole 2 campi separati. Infatti vedete qui, ad esempio qui avevamo il comando per intero, ad esempio non c'era cmd, però vabbè, e qui invece abbiamo command e dark, perché appunto a quanto pare schedule task e action vuole appunto questi 2 campi separati. E quindi insomma questo creerà un task schedulato che si avvierà. In questo caso non so quando si avvierà, perché non ha definito nessuna tempistica. E poi abbiamo un altro, e quindi insomma abbiamo fatto questi 2, e poi ci sono, anzi abbiamo fatto anche questo. E poi c'è l'altro metodo che è l'installazione di questo MSI package, dove praticamente è molto simile a prima. Qui andiamo sempre ad invocare la sessione. Qui abbiamo Win32 product, qui era service, mette un nome. Ah no, questo chiamiamo il metodo install con gli argomenti in questo modo. Ah, perché qui stiamo andando a installare un file MSI che comunque possiamo creare noi. E dice prima copi un MSI malevolo sul target, in questo modo per esempio, poi lo installi remotamente tramite VMI, in questo modo. Un MSI può eseguire comandi arbitrari durante l'installazione tramite custom action. È un vettore meno comune ma utile perché l'installazione di software sembra attività legittima nei log. Perché VMI invece di SCX? Dice protocollo SMB porta 445 di COM, ok. Output visibile sì, invece VMI no, non è visto dall'utente. La flessibilità SC ha solo servizi, invece VMI ha servizi, task, MSI, processi e registri. SC ha l'evento monitorato 7045, invece VMI ha eventi diversi e spesso non monitorati.
ed è scriptabile, SC è limitato, invece VMI è scriptabile completamente in PowerShell. Quindi insomma dipende un po' anche cosa, di cosa avete bisogno. Dice il punto chiave è output of command are not seen by user, cioè questi qui. VMI, anzi questo. VMI esegue comandi in background sul sistema remoto senza mostrarti l'output. Se vuoi vedere i risultati devi usare altri metodi come salvare l'output su un file e poi leggerlo, oppure usare una reverse shell che ti manda l'output attivamente. E poi insomma fa la rimozione del servizio, del schedule task e anche la chiusura della sessione. Però gli volevo chiedere, in questo modo quando verrà avviato, perché non c'è un trigger qui. Ho sbagliato. Vabbè. Capirà. Ali dice ottima osservazione, mi fai i complimenti pure. In questo esempio non c'è nessun trigger e questo è intenzionale. Quando registri un task senza specificare un trigger, il task esiste ma non si avvia automaticamente mai. L'unico modo per farlo partire è avviarlo manualmente ed è esattamente quello che fa start schedule task. Ah, c'era start? Ah, ok, sì. Ok. Quindi dice registri il task, lo crei e lo avvii esattamente tu. È come creare un'icona sul desktop e poi cliccarci sopra immediatamente. La registrazione e l'esecuzione sono due operazioni separate. Quando useresti un trigger invece, se volessi persistenza o esecuzione ritardata, aggiungeresti un trigger. E ad esempio ci dà at startup, che lo esegue ogni volta che il sistema si avvia, daily, quindi ogni giorno alle 3 di mattina, al login dell'utente administrator ogni 5 minuti e con questo l'ho registrato, appunto lo create. Vabbè, dice nel CRTP non hai bisogno di aspettare un evento futuro, se invece volessi persistenza useresti at startup. Vabbè, ok. Bello. E questi insomma erano i metodi dei servizi. Poi abbiamo questo RDP hijacking. Dice System User on Windows Server 2016 non richiede una password, ma Windows Server 2019 sì. Quando un utente si connette via RDP e chiude il suo client ma non si slogga, la loro sessione è comunque attiva. Usare query user per trovare le sessioni sulla macchina. E dice sessioni attive non utilizzate sono identificate by disk. Esattamente questo. Per connettersi si usa questo qui. Quindi per esempio in questo caso però qui disk non solo le quindi noi dobbiamo utilizzare le attive, quindi in questo caso andremo a mettere session ID 3 e destinazione RDP TCP 40. Vediamo se ci dà qualche informazione di più Claude. Però sembra una roba tranquilla.
Dice RDP hijacking sfrutta una funzionalità legittima di Windows, la possibilità di trasferire sessioni RDP tra utenti per prendere il controllo di una sessione attiva di un altro utente senza conoscere la sua password. Il contesto. Quando un utente si connette via RDP e chiude la finestra del client senza fare logout, la sessione rimane attiva sul server, con tutti i programmi aperti, il desktop e i file. Windows la mette in stato disk disconnected, ma non la termina. Ok. Però dice se sei system su quella macchina puoi ricollegarti a quella sessione come se fossi quell'utente, senza password. Ok. E dice il flusso è questo. Prima vedi le sessioni attive sulla macchina, appunto l'avevamo visto, e dice Davide, a quanto pare qui, ha una sessione disconnessa, è loggato ma non connesso. Tutti i suoi programmi sono ancora aperti sul server, quindi ti puoi collegare alla sua destinazione, alla sua sessione con questo. Sì, ma è sbagliato. Perché RDP TCP è 2. Quindi noi dobbiamo avere già una sessione attiva. Perché dice questo dice a Windows trasferisci la sessione 3 Davide sulla connessione RDP TCP 2, la tua. Quindi noi siamo Mario in questo caso. Ah, ok, però ho capito. Cioè, invece di andarci a prendere la sessione proprio direttamente, noi trasferiamo la sessione inattiva, disconnessa, nella nostra sessione attiva. E noi andremo a vedere poi tutto. E dice perché funziona senza password. TSCon è uno strumento legittimo di Windows pensato per gli amministratori di sistema per gestire le sessioni RDP. Il problema è che quando gira come system, Windows non richiede nessuna autenticazione aggiuntiva. System è al di sopra di qualsiasi controllo di accesso normale. Ma quindi noi dobbiamo essere system. Su Windows Server 2016 puoi usare TSCon direttamente come system senza password. Su Windows Server 2019 Microsoft ha aggiunto un controllo aggiuntivo che richiede la password dell'utente target anche da system. Sono un po' confusa però, ovviamente. Però vediamo. Allora dice se sei local admin puoi elevarti a system in vari modi, ad esempio con PSSec, con SCX o con Task Schedule. Però un attimo. E dice perché è interessante offensivamente. Non lascia quasi nessuna traccia di autenticazione, non viene generato nessun evento di login perché non stai facendo un nuovo login, stai solo trasferendo una sessione esistente. Nei log appare come una normale riconnessione di sessione. Inoltre hai accesso completo al contesto dell'utente. Se Davide era loggato su applicazioni interne, VPN, client email, tutto è già aperto e autenticato, non hai bisogno delle sue credenziali per niente di quello che era già aperto. La difesa è configurare un timeout di sessione che appunto disconnette. Ok, però non ho capito una cosa. Allora, se noi con query user troviamo questo, se io uso il comando così, io sono Mario perché in quel anzi nell'output di query user la sessione RDP TCP2 è di Mario. Prima cosa, poi vediamo. Ok, quindi è corretto, ok.
Quindi dice, il risultato è che Mario, che stava guardando il suo desktop, vede improvvisamente comparire il desktop di Davide sul suo schermo. Mario viene sostanzialmente buttato fuori dalla sua sessione. Come farlo correttamente? Ah, qui ha capito che un attimo c'era un problema. Devi usare il nome della tua sessione come destinazione, non quella di Mario. E infatti ci fa una nuova sessione e noi usiamo la sessione giusta. E se non hai una sessione RDP attiva, se sei su una shell non RDP, quindi con una reverse shell o con un PowerShell remoting o qualcosa quindi che non abbiamo effettivamente tutta la grafica, diciamo, e vuoi comunque fare l'inchecking, usi il metodo del servizio temporaneo che girava come system e quindi ci permette di fare questa cosa. In questo caso non importa chi è su RDP TCP2, stai usando il servizio come tramite per eseguire tscon come system. La sessione di Davide apparirà sulla connessione specificata. Ok, ma noi non la vedremo però, perché ovviamente apparirà su questa. Vabbè, altro dettaglio da chiedere. Però la cosa è che... Allora... Ma per fare questo attacco devo essere... Allora, prima ci diceva che dovevamo essere system su quella macchina. System sulla macchina. Target. Sì, dobbiamo essere system sulla macchina target. Ma lascia che ti spieghi esattamente perché e quali sono le alternative. Dice tscon può essere eseguito da chiunque, ma il trasferimento di una sessione appartenente a un altro utente richiede il privilegio se impersonate privilege al massimo livello, che in pratica significa system. Ok, sta cosa va chiesta, vabbè. Se provi a fare tscon 3 come Mario, Windows controlla che la sessione a 3 appartenga a Mario. Se appartiene a Davide, rifiuta. E infatti ci fa come Mario non funziona, access denied, con system funziona. Quindi dice, il percorso tipico è accesso iniziale come utente normale, local privilege escalation, e quindi diventiamo local admin, elevarsi a system, e poi iniettare la sessione. Ah, quindi dobbiamo essere system sulla nostra macchina. Non devi necessariamente avere una shell system interattiva. Puoi usare un servizio o task che gira come system per eseguire tscon per te. Sei local admin, crei un servizio che gira come system. Ma quindi, cioè... Ma quindi devo essere system sulla mia macchina. No, su quella target. O essendo system sulla mia macchina lo sarò anche su quella target. Capiamo. Ok, dobbiamo essere su quella oh. Ok, quindi il flusso è: noi siamo sul nostro PC, accediamo in... Ah, ok, quindi questo flusso era nel PC target, cioè noi facciamo accesso iniziale come nel PC target. Ok, quindi dici il flusso è questo: il tuo PC accedi in modo remoto a target e
abbiamo una shell remoto di target e siamo local admin in qualche modo, eleviamo a system su target e eseguiamo tscon. Se siamo local admin comunque possiamo utilizzare questi metodi per eseguire roba come system admin. E dice come lavorare in un ufficio remoto tramite telefono. Che tu sia il CEO della tua azienda non cambia nulla. Quando chiami l'altro ufficio sei soggetto alle regole di quell'ufficio. Devi avere l'autorità lì, non a casa tua. Scusa Claudino, ho capito ora. Ciao, errore grammaticale. Che attacco stiamo facendo? Allora, stiamo facendo l'RDP hijacking per il lateral movement. E questo. E questo, quindi sì, dai, ci siamo. Quindi per eseguire RDP hijacking dobbiamo essere system sul target perché e oltretutto su Windows Server 2016 perché non richiede una password, ma invece se siamo su Windows Server 2019 viene richiesta la password anche se si è system, quindi non possiamo poi eseguire questo attacco. Allora, scusate un attimo che devo prendermi il cosino per i piedini perché io non tocco a terra. Chiaramente sono piccolina e non tocco e ho comprato tipo una specie di cuscinetto per toccare con i piedi e ora ce l'avevo troppo lontano e l'ho preso. Però ogni volta rischio di spaccare tutto. Però vabbè. Insomma, cose dietro le quinte. E poi un altro metodo è il remote port forwarding. Come l'ho letto. Non ve l'aspettavate. Dice crea un utente su una macchina. Attack box è tipo una macchina che si usa per attaccare senza accesso alla console. Quindi fa user add tunnel user. Ok, in questo modo sta creando l'utente e gli mette una password. E poi dice fai il forward dell'RDP port o qualsiasi porta potrebbe essere per attaccare la box. E ce lo facciamo spiegare. Io questi forwarding in realtà ho sempre avuto problemi a capirli. Però capiremo. Adesso che abbiamo Claudino. Allora dice remote port forwarding serve per rendere raggiungibile un servizio interno della rete target dalla tua macchina attaccante, anche se quel servizio non è esposto su internet. Ok. Il problema che risolve. Ok. Sei dentro la rete target con una shell su una macchina compromessa. Vuoi connetterti via RDP a un'altra macchina interna. Che non è raggiungibile dall'esterno. È dietro un firewall, ok. Dal tuo PC non puoi raggiungerla direttamente, ma la macchina compromessa sì, perché è sulla stessa rete interna. Quindi dice tuo PC, firewall, macchina compromessa, RDP, machine, quindi target. Invece tuo PC, firewall, non può accedere all'RDP machine perché non è raggiungibile direttamente. Quindi noi andiamo a saltare sulla macchina compromessa per poi raggiungere il target che vogliamo in RDP. E dice il port forwarding crea un tunnel SSH che porta il traffico RDP dalla tua macchina fino a RDP machine passando attraverso la macchina compromessa. È appunto quello che dicevamo. Praticamente crea un tunnellino. Qui andrà a creare un tunnellino. E quindi che fa? Crei un utente senza shell sulla tua macchina attaccante. Questo. E dice -s bin true è il dettaglio importante. Invece di assegnare una shell normale come bin bash, assegni bin true, che non fa niente e termina immediatamente. Questo significa che tunnel
user può autenticarsi via SSH per creare tunnel, ma non può aprire una shell interattiva sulla tua macchina. È un utente limitato solo al tunneling, principio del least privilege. Va bene, interessante. Non ho capito perché ha fatto questo dettaglio importante, però... Ma andiamo avanti. Poi dice, dalla macchina compromessa, crei il tunnel. SSH tunnel user, l'IP dell'attaccante, -R, questa è la porta RDP, RDP machine è appunto la porta RDP. Questo vuol dire che lo dice, ok, pezzo per pezzo. Tunnel user attack IP, ti connetti sulla macchina attaccante come tunnel user. Ah, ok, no, è giusto perché noi abbiamo creato sto utente, però non vogliamo che qualcuno acceda come questo utente alla nostra macchina, giustamente. Ma può fare soltanto questa cosa, giusto? Adesso ho capito perché ha fatto notare questa cosa. E quindi dice, con questo ti connetti alla tua macchina attaccante come tunnel user. -R3389 RDP 3389. Questo è il cuore del comando. -R significa remote forwarding. Apri la porta 3389 sulla tua macchina attaccante e tutto il traffico che arriva lì viene inoltrato a RDP machine 3389 attraverso il tunnel SSH. Ed N non eseguire nessun comando remoto, mantiene solo il tunnel aperto. Quindi noi apriamo 3389 sulla macchina attaccante, quindi attacker, e tutto il traffico che arriva lì viene inoltrato ad RDP machine 3389. Il risultato: tuo PC localhost ha questa porta aperta, c'è un tunnel SSH sulla macchina compromessa che andrà ad eseguire comandi sulla RDP machine. Dalla tua macchina attaccante puoi connetterti al localhost 3389 con un client RDP e arrivi direttamente sul desktop di RDP machine, come se fosse raggiungibile direttamente. E ci dà pure un comandino. Dice, in entrata il firewall è bloccato, in uscita il firewall è permesso. Macchina compromessa... Ah no, scusate. Perché il tunnel parte dalla macchina compromessa verso di te? Il firewall blocca connessioni in entrata verso la rete interna, ma non blocca connessioni in uscita dalla rete interna verso internet. La macchina compromessa si connette a te, quindi connessione in uscita e quindi è permessa, e attraverso quella connessione tu puoi raggiungere risorse interne. È perché prima abbiamo fatto questo remote forwarding, cioè noi abbiamo fatto in modo di aprire la 3389 sulla nostra macchina e tutto il traffico che arriva lì viene inoltrato a questa RDP. E quindi è la macchina compromessa che manda roba a noi, quindi è in uscita. Noi non stiamo mandando roba a... cioè la connessione in entrata. Perché sarebbe appunto che noi creiamo una connessione e quella è bloccata. Invece se la macchina compromessa crea una connessione vuol dire che sta creando una connessione in uscita. Verso di noi, chiaramente. E dice macchina compromessa, connessione SSH in uscita verso il tuo PC, quindi tunnel creato, e il tuo PC usa il tunnel per raggiungere DDP machine e quindi il traffico va in uscita dalla rete interna. Ok, questo non è chiarissimo. E poi dice varianti utili e ci dà altri comandi. Sì, la tua Kali è il server e quella target è il client. Ok.
Ok, sì, sì, no. Chiaro, grazie, errore grammaticale. Bellissimo il nome. Mi fanno morire i vostri nomi, sono super belli. Ehm, eh sì, perché noi comunque andiamo a passare, dov'era il disegnino? Passiamo, no, dov'era? Passiamo sempre da qui. Cali intesa come cali macchina attaccante, sì, sì, sì. Cioè noi siamo qui, quindi sarebbe Cali, la nostra macchina attaccante, e tutto quello che passa qui sarà in uscita e non in entrata, perché la connessione sarà verso di noi. Quindi tutto quello che poi facciamo tramite questa connessione potremmo farla perché appunto questa macchina, cioè perché la connessione è stabilita in uscita e quindi noi possiamo utilizzarla. Credo di aver capito. Però tipo... Ah, ok, perché? Sì, perché noi abbiamo sempre questa macchina che non possiamo raggiungere dall'esterno. Ok, sì, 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 sì. E... Però abbiamo compromesso una macchina che era visibile dall'esterno. Ok, ok. Vabbè, ci sta, ci sta. Ok. Dovrei iniziare a scrivermele tutte queste cose. Io dimentico tutto. E diciamo questi sono i metodi lateral movement che portava qui. Ora voglio vedere un attimo se c'erano altre robe, perché qui c'era un altro. Vediamo questo. Qui ci sono tutti un sacco di appunti sul CRTP e volevo vedere se c'era qualche altro lateral movement. Chiedi se ti fa esempi con IP specifici e disegni, così capisci meglio. Bell'idea. Ok, intanto che fa? Io guardo un attimo qui, però mi sembra che non ci siano altri lateral movement in realtà. Ah no, ecco, lateral movement. Vabbè, lo usa con PS Session, ok. Ah, sta disegnando, sta disegnando. Bello, mi piacciono comunque i disegni che fa, eh. Sono proprio carini. Ciao, stai studiando per la certificazione? Sì, sì, per la CRTP, sì. Sì, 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 sì. Proprio il mio sin nervoso, sì, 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 sì. Uscire pazzi. Allora, vediamo, vediamo. No. Allora, lo scenario con IP specifici dice 5555 è il tuo PC attaccante su internet, questo qui. Poi dice 192.168.150 è la macchina che abbiamo già compromesso, quindi questa, che appunto può raggiungere internet. E siamo qui. E la 192.168.1.100 invece è RDP Machine, il server a cui vuoi connetterti via RDP ma non raggiungibile dall'esterno, appunto questo. E poi ovviamente ci sono altri host. Dice, cosa succede step by step? Il problema, dal tuo PC non puoi fare X-Free RDP alla macchina RDP, perché appunto il firewall blocca la connessione in entrata verso la rete interna. Noi abbiamo questo firewall e non possiamo appunto collegarci perché appunto questo firewall ci blocca la connessione. Dice, quindi sulla macchina compromessa, la
punto 50, eseguiamo ssh tunnel user 555-r 3389, IP della macchina compromessa 3389. Ah no, scusate. IP della macchina che vogliamo raggiungere. Questa qui. Questo apre una connessione SSH in uscita verso il tuo PC. Il firewall la lascia passare perché è traffico in uscita. Quindi noi da questa macchina andiamo ad eseguire questo comando, dove andiamo a mettere il nostro PC 555 verso RDP machine. Appunto, questo è l'IP della RDP machine. E dice SSH apre la porta 3389 sul tuo PC 5555 e dice tutto quello che arriva qui mandalo a 192.168.1.100.3389 passando per quel tunnel, per questo tunnel, che sarebbe appunto la RDP machine. Dal tuo PC ti connetti a te stesso, quindi così. E il traffico RDP parte dal tuo PC, entra nel tunnel SSH e arriva a punto 50, che è la macchina che abbiamo compromessa, che lo inoltra a punto 100, che è la RDP machine, e vedi il desktop di RDP machine. La cosa elegante. Il firewall vede solo una connessione SSH in uscita da punto 50 verso 555, quindi dalla macchina compromessa verso 555. Traffico assolutamente normale, non sa che dentro quella connessione SSH sta viaggiando traffico RDP verso un server interno. No, è chiaro, ok, perché noi, e questo credo che sia il tutto, perché facendo questo stiamo aprendo una porta sul nostro PC e gli diciamo tutto quello che arriva a 555, quindi localhost in questo caso, qui, mandalo a questo qui. E questo appunto viene eseguito sulla macchina compromessa. Quindi sulla macchina compromessa c'è il tunnel, e quando noi ci colleghiamo a localhost in realtà stiamo utilizzando il tunnel che abbiamo creato. Appunto questo è il tunnel, questa freccina arancione, che vedete perché è in uscita, perché noi creiamo la connessione SSH proprio qui, quindi è lui che si connette al nostro SSH, non siamo noi che ci colleghiamo all'SSH, perché noi la stiamo eseguendo qui. Sì, è chiaro, effettivamente errore grammaticale, avevi ragione, adesso è molto più chiaro. Te lo dicono sempre, con i disegnini si capisce tutto. E io ho seguito il corso su INE per EGPT, ma ancora non ho dato l'esame, non me la sento. Posso fare qualcosa nel frattempo, secondo te? Allora, vediamo l'EGPT, perché non è che me la ricordo. Vabbè, però secondo me falla quando te la senti, diciamo. Allora, vediamo un po' cosa comprende. Allora, host and network penetration test. Identify, modify, exploit, metasploit, pivoting, port forwarding, anche qui. Brute force, ok. Assessment methodology. Local endpoint nella network, ok, porte aperte. Ah, vabbè, ok, quindi è un identificati, enumerare, diciamo, porte, sistemi operativi, servizi. Estrazione di informazioni dell'azienda da risorse pubbliche, prendere indirizzi email, informazioni tecniche, vulnerability nei servizi. Valutare informazioni e criticality, impatto delle vulnerabilità. Ok, enumerazione della network, informazione, prendere informazioni sugli utenti, trasferire file,
prendere hash password dal target e poi web application, identificare vulnerabilità nella web application, hidden file, cartelle nascoste, brute force, ricognizione delle web application. Ok, e l'esame in cosa consiste? Take your exam. Ma l'esame sarà questo? Cioè, cosa c'è un laboratorio per l'esame? Ah, ok. L'esame about the this entry level design. Ok. Ah, ok. Real world scenario da applicare è questo. Dovrei avere un tot di macchine da compromettere. Ok. Quindi devi fare numerazione della network e poi compromettere quelle macchine e probabilmente fare pivoting anche. È strano che comunque una certificazione comunque base abbia il pivoting. Ora non so. Ok. Allora, errore grammaticale dice: io consiglierei di studiare un po' di CPTS e di Hack the Box. Hack the Box, che è molto guidato e ti rafforza per il GPT. Se sei studente universitario paghi solo 10 euro al mese. Sì, in effetti Hack the Box è utilissimo. E la CPTS, vediamo qual era. Vediamo un po'. Ah, ok, questa qui. Vediamo cosa include. Eh sì, alla fine c'è penetration test, information gathering e ricognizione che ti serve. Pivoting e lateral movement. Sì, forse questa è un po' più grossa, però comunque ti ha ragione. Hai già l'abbonamento per TryAcme. E vediamo su TryAcme cosa c'è. Allora, c'è il path per penetration test. Sì, no, dico, vediamo cosa... Questa junior penetration test. Vediamo cosa include. Allora, walking, content discovery, sub 9, idle, file inclusion, scripting, warp suite, passive e active. No, vabbè, qui ste robe ti servono sicuramente. Questi web ti servono perché qui c'era la parte web. E poi Nmap sicuramente ti serve, port scan non volevo cliccare. Protocolli e servizi. E c'è anche Metasploit che a quanto pare qui era utilizzato. E poi ci sono privilegi escalation. L'unica cosa che non vedo però qui è il pivoting. Quindi poi il pivoting te lo devi prendere da qualche altra parte. Comunque questo è molto buono. Io lo dico sempre che se uno vuole iniziare, non magari da qui, però tipo ci sono i path qui. Quindi ti puoi iniziare da pre-security e poi fare altro. Però il problema qui in questo path è che non hai il pivoting. Però sicuramente è molto buona perché hai i servizi, le porte, Nmap, hai anche una parte di web. Ora è da vedere quali sono le vulnerabilità del web. Però credo soltanto queste due, secondo me. Perché comunque è un 15%, quindi non è focalizzato sul web. Però l'unica cosa, secondo me, ti manca il brute force, che non mi è sembrato di vederlo. Che comunque puoi fare con l'intruder, probabilmente. Magari è scritto lì. E il pivoting. Che però secondo me sarà qui. Sì, qua i password attacks che probabilmente sono... No.
No, sono altre, ok. Pensavo le dicesse. Vedi, ce l'hai qui, lateral movement e pivoting. Che poi sono le cose che stiamo vedendo. Però vabbè, dai, sei comunque tra Acme, secondo me le parti prima le ho fatte. Ah, ok. Non so bene. Però sì, secondo me se fai comunque, cioè, capisci bene l'identificazione, diciamo, della network. Capisci bene Metasploit o Metasploit, non lo so. E il Brute Force, che comunque è l'hash cracking, che comunque trovi anche su TryAcme. Mi ricordo che c'era proprio una eh, come si chiamano? Room? Non so. Tipo, vabbè, un laboratorio proprio per questo. Ciao, errore grammaticale. Vai a studiare, sì. Tutti a studiare. E secondo me se fai Metasploit capisci bene come funziona la network, brute force e cracking e pivoting e un po' di OSINT, perché comunque hai anche qui, vedi, ste parti. Poi dovresti farcela. Per OSINT, vediamo se c'è qualcosa di OSINT qui. Ok, questa è una macchina, una challenge. L'OSINT forse. Però magari ti puoi fare queste macchine. No, non posso aprirle. Vabbè. Se no, come OSINT c'era pure il corso di TCM Security. Però lì ti devi fare un altro abbonamento poi. Che cos'è sta? No, non volevo. Ah, però vedi, c'è anche un corso su. Ops. C'è anche questo su YouTube, quindi magari puoi seguirti questo. Like if you wanted to search. Che comunque spiega qui, tipo c'è la roba del Google Doc, reverse image, exfilm data, discovery email address, che questo c'era. Qui. Dov'è? Poi password OSINT, non so, forse non ti serve. Vedi, c'è anche quella dell'email, della password. Hunting username. Searching phone people. Phone number, birthdates, Twitter, vabbè. Però secondo me questo ti può aiutare, no. Mando il link. Ops. Che cosa ho fatto? No. Di nulla. Allora, ho ridotto la grandezza della chat e ora vedo tutto piccolino. Un attimo, devo richiudere sto programma che devo riaprirlo. Oh no, mi è rimasto piccolino. Ma come lo apri? No! Allora, datemi un attimo, mi si è rotta il coso della chat. Ah, reset.
Vedo tutto minuscolo adesso. Mannaggia. You might be able to find relatives or Allora, funziona il control meno, però non funziona il control più in questa applicazione. Vabbè. Vabbè, la chiuderò e la vedrò da qui. E la vedrò da qui. Per chi fosse interessato all'OSINT, date un'occhiata al libro OSINT Techniques, Resource for Uncovering Online Information. Ah, interessante. Bello grosso. Ok. Interessante. Ops. Ah, interessante questo libro. Ok, ok, grazie Demi per il suggerimento. Quindi insomma avete altre opzioni. Dei bei, interessante quel canale, ha dei bei contenuti, come hai detto che si chiama? The Cyber Mentor. Allora, a me piace un sacco. Allora, adesso non c'è più il tizio, mi sa che ha venduto forse il nome, non so. Però, insomma, fanno bei contenuti. Mm. Cioè, a me piace, poi. Però ha tanti, tipo, io avevo seguito il corso di Active Directory, ora però ho dimenticato tutto, quindi. Però, insomma. Però sì, dai. Un corso gratis di Osin Top. Sì, poi in realtà io ho seguito quello della piattaforma e cioè mi sembra che ci siano le stesse cose. Dovrei un attimo guardare, però mi but this is something to sembra think più o meno ci siano le stesse. Perché dice full course, quindi. Magari alcuni tool che usa non sono. Perché comunque è di 4 anni fa questo video, quindi magari non è. Sono proprio modernissimi, però comunque la cosa è. Il concetto poi che dovete capire, no? Cioè come trovare alcune informazioni, perché poi ci sono tanti strumenti online. Ciao Little Jacopo. Per la mia esperienza, certificazione come GPT non hanno quasi nulla di OSINT. Al massimo ti serve per cercare cose come credenziali di default. Almeno dall'esperienza con la vecchia IGPT. Ah, ok. Sì, no, ma infatti è un po' strano che loro mettano queste cose perché cosa ti serve? Però vabbè, cioè, comunque informazioni sull'azienda, magari vi serve qualche dork di Google. Quindi tipo cercare su Google con quelle paroline e gli indirizzi email, ci sono un paio di strumenti online dove potete cercarli. Cioè mettete l'azienda e vi dà gli indirizzi email, quindi non è nulla di impossibile, ecco, secondo me. E qui viene spiegato comunque, quindi non so, io vi dico di guardarlo. Quella nuova non la conosco. Ok. Non so, io non l'ho mai fatta, quindi non saprei. Mi sto, diciamo, riferendo a quello che c'è scritto qui. Boh. Però secondo me se fai TryAcme e poi fai un po' di OSINT, visto che qui non c'è in TryAcme non c'è niente relativo a quello, secondo me ti prepari bene. Fai anche web, che comunque c'era sulla Junior che dicevi. Secondo me ci sei. TCM lo seguivo veramente dall'inizio. Sì, pure io in realtà lo seguo da un bel po'. A me è sempre piaciuto, poi comunque, cioè, ma perché a me piace anche la parte, diciamo, umana, nel senso anche lui parla molto di tante cose della persona poi in sé, no? Non solo del lato tecnico, quindi a me è piaciuto anche per quello.
E poi sinceramente non vendeva fuffa, nel senso quello che dice lo faceva anche tecnicamente bene, quindi boh, a me è sempre piaciuto. Però so che ad alcuni non piacciono. No, non piace. Poi va a gusti. E quindi questo. Ma tornando, comunque interessante questa, eh. Chissà, magari gli darò un'occhiata. Comunque è pieno di certificazioni, cioè io non capisco più niente. Infatti farò quelle che voglio fare e basta. Perché poi sono troppe. E quindi port forwarding, abbiamo capito. Bella l'idea del disegnino, è stata un'ottima idea. Errore grammaticale che ci ha lasciato. E andiamo avanti. Allora, qui eravamo. Allora, sicuramente ci sono altri lateral movement. Ecco, stavo guardando questo. E qui usa questo enter PS session, che appunto usate per loggarvi in modo remoto. Però dice funziona soltanto se avete local admin access sul computer di destinazione. Potete anche solo mandare comandi in questo modo. E lancia comandi, diciamo, ad una macchina in remoto. E dice usa file path invece di script block qui per eseguire un file. E poi invoke Mimikatz. Dice può essere usato per estrarre credenziali e scrivere su LSASS usando invoke command e PS remoting. Questo non ho capito. Mo lo vediamo. E poi c'è questo, insomma, WinRS, dove ad esempio con come si chiamava questo? Windows Remote Management, ecco, utilizzando WinRS. Ok, è un binario di Windows, insomma, dove gli si mette il comando. Quindi dice esegui VMI su questo computer usando WinRS. E allora, poi dice, ok, questo, vabbè, questo è un comando di PowerView che va a vedere se l'utente che stiamo usando ha accesso come local admin, ed è abbastanza rumoroso perché va a chiedere, per ogni computer va a chiedere al domain controller se quell'utente ha accesso di local admin, e quindi appunto se si chiede se l'utente ha accesso al domain controller, questo è molto rumoroso. E quindi dice prima fai get net computer, dove ti prendi tutti i computer che ci sono, e poi invochi questo check local admin access, che è un altro comando. Vediamo di... Questo è già per rimanere più silenziosi. Ok, sempre di PowerView. Ok. Sì, PowerView, c'è qui, sì. Vediamo. Sì, è di PowerView. Su ogni macchina, così comunque rimani più silenzioso. Vabbè, però questo diciamo è un po' l'altra parte, no? Nel senso... per non essere visti, ecco. Niente, story stream è rimasto piccolino. Vabbè, ci rinuncio. Allora, vabbè. Poi dice se enter PS session, che è un altro modo per appunto loggarsi in modo remoto, non funziona,
potresti aver bisogno di eseguire enable PS remoting. Ok, adesso capiamo. PS remoting usa la porta 5985 HTTP, mentre 5986 usa SSL, quindi cifrato. Nota che solo il tunnel di trasporto è in clear text, ma il traffico all'interno del tunnel è cifrato. Ok. Invoke Mimikatz è meglio di Mimikatz exe, perché non richiede di scrivere sul disco, e puoi eseguire comandi remoti all'interno di una sessione in questo modo. Ok, quindi c'è invoca Mimikatz con questo modo per generare token dall'hash. Vabbè, questo è un overpass the hash. Va bene. Dice interagire con script all'interno della sessione. Usa una sessione. Ah, e poi gli mette session qui. Quindi è come prima, però hai una sessione. Avete una sessione qui. Ok, questa è altra roba. Vabbè, leggiamo. Invoke command, invoke Mimikatz tips. Così. No, però non voglio mischiare troppa roba perché usciamo un po' pazzi. Ah, vabbè, questi sono metodi per eseguire Mimikatz sulla macchina remota. Ok, però no, volevo capire questo. Mi spieghi questo. Vediamo cosa dice. Allora, invoke Mimikatz è la versione PowerShell di Mimikatz. Invece di eseguire un eseguibile .exe, è uno script PowerShell che carica Mimikatz in memoria senza toccare il disco. Il parametro -computername gli dice di eseguirsi non localmente ma su quelle macchine remote tramite PS remoting. Sotto il cofano fa esattamente questo. Invoke command name, computer 1, computer 2, script block, invoke Mimikatz. Carica ed esegue Mimikatz in memoria su ogni macchina. Ok. Cosa serve perché funzioni? Devi essere local admin su computer 1 e computer 2. PS remoting richiede privilegi amministrativi sulla macchina target. PS remoting deve essere abilitato sulle macchine target in ambienti domain e spesso abilitato di default sui server, meno sui computer workstation. Devi avere una sessione Kerberos valida o credenziali per autenticarti alle macchine remote. Se hai già un TGT di un domain admin in memoria, PS Remoting lo usa automaticamente. Ok, quindi dobbiamo avere comunque una sessione Kerberos per utilizzare questo. Come local admin, ovviamente. Invece di muoverti manualmente da una macchina all'altra, dampi le credenziali di macchine in un solo comando. Ah, ok, con questo sta andando a prendere appunto le credenziali. In un colpo solo potresti trovare hash DDA di domain admin loggati su server diversi senza aprire una sessione separata per ognuno. La parte write to LSAS si riferisce a due operazioni distinte. Extract, leggi le credenziali da LSAS delle macchine remote, come abbiamo già visto, cioè questo. Write to LSAS, inietti credenziali dentro LSAS, tipicamente per fare pass the hash o pass the ticket, in modo da avere quell'identità disponibile per comandi successivi. Ok, questo è il pass. Inietti un hash in LSAS della macchina locale per usarlo.
Ok, oppure si inietta un ticket Kerberos. Perché più stealth di eseguire Mimikatz.exe? Invoke Mimikatz carica tutto in memoria tramite reflection, non scrive mai nessun file su disco. Gli antivirus tradizionali cercano file sospetti su disco, se non c'è nessun file, molti antivirus non rilevano nulla. I moderni EDR però monitorano anche il comportamento in memoria e l'accesso alle SAS, quindi non è invisibile, ma comunque molto difficile da rilevare rispetto a copiare Mimikatz.exe sul target. Ok, quindi insomma, con questo si trovano le credenziali e con questo si può iniettare credenziali per accedere. Quindi insomma questo significava, vabbè. Ok. Vabbè, con questo erano i lateral movement, quindi ovviamente ce ne saranno altri, ve l'ho detto, però. Ciao Roby, buonasera anche a te. E poi ci sono gli ACL, che sono da pazzi. Allora, vediamo, ora gli dico, ora parliamo degli ACL. Vediamo cosa mi dice così. Sono gli argomenti più importanti per la CTRTP. Spesso il path verso DA passa proprio da qui. Dimmi da dove poi vuoi partire. Preferisci che ti spieghi il concetto da zero oppure hai già le basi e vuoi entrare direttamente nelle tecniche di attacco? Ovviamente concetti da zero. Concetto da zero. Vediamo cosa ci dice. Allora, in Windows ogni oggetto, file, cartella, chiave di registri utente AD, gruppo AD, computer AD, è associata a un access control list che definisce chi può fare cosa su quell'oggetto. Abbiamo già visto le security descriptor prima, gli ACL sono la parte pratica di quella struttura. È vero, abbiamo visto le security descriptor, ma io non ricordo niente. E dove l'abbiamo visti? Allora me lo cerco. Ok, ha scritto tantissimo, cioè... Okay. Vabbè, vediamo. Nello ah sì, l'avevamo visto che c'era da ACL e SACL pure. SACL. Nello specifico la DACL, Discretionary ACL, è la lista che ti interessa. Contiene una serie di ACE, non il succo di frutta, Access Control Entry, ognuna delle quali dice chi, cosa, tipo. Quindi Mario può fare read write ed è allowed, quindi lo può fare. Invece Luca il read non lo può fare perché è deny. ACL su file, VC, ACL su oggetti AD. Vediamo. Allora, su file, cartelle e ACL controllano operazioni semplici, lettura, scrittura, esecuzione ed eliminazione. Su oggetti AD, gli ACL controllano operazioni molto più potenti e specifiche. Buono il succo ACE. Sì, sì, dai, è pure... sì, dai, è buono, è buono. Che poi c'era... per un po' di tempo c'era quel video in cui c'era la tizia che diceva A sta per arance, C sta per carote ed è? E si arrabbiava perché cos'era? E poi invece erano le vitamine, robe così, però faceva ridere. Però insomma sugli oggetti AD abbiamo queste operazioni, quindi abbiamo generic call, controllo totale sull'oggetto, generic write, modifica attributi dell'oggetto, write owner diventa proprietario dell'oggetto, write DACL si può modificare la DACL dell'oggetto, force change password, cambia la password senza conoscerla, add member può aggiungere membri ad un gruppo, lo so, sto facendo una lista. Extended write, diritti speciali come DCSync o reset password e all extended write, tutti i diritti estesi, proprio il massimo. Allora, perché sono importanti per la CRTP?
In AD gli ACL vengono configurati dagli admin per delegare compiti specifici. Il team helpdesk può resettare le password degli utenti. Il team IT può aggiungere computer al dominio e così via. Il problema è che nel tempo si accumulano permessi mal configurati che nessuno nota e un attaccante può sfruttarli per scalare i privilegi senza usare nessuna vulnerabilità tecnica. Il percorso classico è questo. Utente normale ha write da CL su gruppo domain admin. Write da CL vuol dire che noi possiamo modificare le DACL dell'oggetto. Si aggiunge alla propria DACL generic call e si aggiunge al gruppo domain admin e quindi diventi domain admin. Ok, non è che è chiarissimo. Perché noi creiamo che noi possiamo aggiungere al gruppo di domain admin in questo modo. Perché noi abbiamo... Ok, perché noi possiamo scrivere un nuovo permesso, diciamo, e quindi ci mettiamo questo generic call al domain admins e quindi poi ci possiamo aggiungere perché poi abbiamo controllo totale su domain admins e quindi poi appunto diventiamo domain admin. E quindi dice, dal punto di vista tecnico stai solo aggiungendo permessi che hai. Dice, i permessi più interessanti è come abusarli. Mi piace cosa ci sta dicendo. Allora, generic call su utente è un controllo totale. Puoi resettare la password, modificare qualsiasi attributo, disabilitare l'account. Per esempio ci dice, resetti la password di Mario senza conoscerla. Quindi così si può cambiare la password. Oppure ability ASP roasting su Mario. ASREP era la roba di Kerberos che abbiamo visto qualche live fa. Quindi robe di Kerberos, vabbè. E poi appunto possiamo fare questo ASREP roasting. Però scusate, vediamo se c'è un'immagine. Ok, questo poi vediamo. Vabbè, generic call su gruppo, aggiungi chiunque al gruppo. Quindi ad esempio noi aggiungiamo il nostro utente al domain admin e quindi poi questo è per verificare. Generic write su utente, possiamo modificare attributi specifici, utile per impostare uno SPN e fare Kerberos roasting. Ok, quindi però ancora non avevamo fatto ste robe, quindi vabbè. Modifica robe e fa Kerberos roasting. Write da CL su oggetto, modifichi la DACL e ti dai qualsiasi permesso, che poi è quello che diceva prima. Noi abbiamo write da CL, quindi si aggiunge il generic call. E infatti qui si andrà ad aggiungere write all del nostro utente a domain admins e quindi poi si aggiunge al gruppo. Allora, write owner su oggetto, diventi proprietario e poi modifichi la DACL. Quindi si diventa proprietario di domain admin in questo modo. E poi come proprietario ti dai write DACL. Ok, qui. E poi con write DACL, come prima, ci diamo all generic e ci aggiungiamo di nuovo al domain admin e diventiamo domain admin. E poi c'è questo permesso, questo DACL che è force change password e si cambia la password senza conoscerla di nuovo come prima. This sync write, extended write con questa roba. Se ti può interessare, il modulo di HTTP per dire con and attack spiega molto bene queste tecniche di attacco con i laboratori per testare. Grazie Jacopo. Sì, potrei farlo. Potrei farlo anche perché è tipo un bot che pago Hack the Box, ma non lo sto usando, quindi avrò tipo milioni di crediti lì dentro.
No, milioni no. Però sì, bella idea. Perché effettivamente, cioè, io sto trovando difficoltà un po', non tanto a capire i concetti, ma, mm, ma diciamo poi a avere un percorso mentale. Nel senso, nel laboratorio della CRTP, no? È tipo, voi entrate e poi avete tutto. E ovviamente se seguite le soluzioni vi dice potete fare quello, eccetera. Però il fatto è che io volevo provare cioè ho iniziato senza soluzioni a vedere tipo, ok, entro in questa macchina. Sono arrivata alla prima macchina, ho compromesso la prima macchina, mo che faccio? Cioè, proprio non ho una roba mentale per dire faccio questo. Cioè, ce l'ho, l'enumerazione ce l'ho, però tipo mi mancano pezzi del tipo e ora, cioè, cosa devo fare? Guardo questo, guardo quest'altro. E quindi avevo iniziato a farmi pure una mappa sugli oggetti che magari compromettevo. E quello mi ha aiutato, però effettivamente se Hack the Box ha pure una roba che spieghi ai laboratori, potrebbe essere utile, quindi gli do un'occhiata sicuramente. Grazie Jacopo. Cubi infiniti, sì, guarda, aspettate, accedo, vi dico quanti cubi ho. Vediamo quanti ne ho, perché da un po', però ho detto io continuo a pagarli, perché lo so che prima o poi mi serviranno. E così ho fatto. Aspettate che accedo. Vediamo un po'. Che oltretutto mi sa che avevo iniziato il modulo di Active Directory. Però poi ho lasciato stare in realtà perché poi mi sono messa con quella di Barp. Era questa la mia password, vediamo. Ok, Authenticator, aspettate che metto il codice. E quindi poi ho lasciato stare, però poi non ho più ripreso. È un po' così. Allora, vediamo. Hai Red Team Certification? No, al momento. Allora, ne ho 9104. Cioè, sono ricca praticamente. Allora, vediamo che moduli ho. Ah no, avevo iniziato quella di penetration test. Cioè tutto il... avevo fatto... Ok, avevo iniziato il PAT della certificazione CPTS. Ok, però poi ho lasciato stare perché mi sono messa con quella di Barp. E quindi poi non lo so. Allora, in quel caso, Hack the Box ti aiuta con la metodologia. Utilizzare Blowdown per enumerare, PowerView e le tecniche per sfruttare quello che trovi. Esatto, la metodologia. Ancora non sono riuscita a trovare una metodologia... diciamo per fare tutto poi. Ancora questo mi manca. E all'interno del path per la CPTS. Oh, ok, pensavo fosse proprio un'altra, perché mi ricordo che c'era un altro path, però sicuro mi ricordo male perché da un po'. Però gli do un'occhiata, vediamo. Ah, sì, hai ragione. Active Directory Enumeration and Attack. Ok, aspettate un attimo. E ve la metto qui, così la vediamo. Sì, perché questo è il modulo Penetration Test. Io l'ho completato da poco. Ok. Ok, no, vedete, io avevo iniziato questo, poi mi ero fissata col pivoting, però secondo me... Però non l'ho finito. E poi avevo iniziato questo, però secondo me l'ho fatto malissimo, sono sicura di questo. L'avrò fatto malissimo perché non mi ricordo niente. E in effetti hai ragione, c'è proprio il modulo anche di Active Directory. Vedete, l'ho fatti, però poi non ho finito. Però li ho fatti proprio tempo fa, tanto tempo fa, quindi non mi ricordo proprio niente. Cioè, tempo fa, tipo 2 anni fa probabilmente, però non mi ricordo niente. Però sì, magari li riprendo sicuramente.
Effettivamente non mi era venuto in mente. Ok. No, no, è utile. Tanto ho infiniti cubi, quindi potrai fare di tutto. Ehm... Sì, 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 sì. No, stavo guardando che avevo fatto. Perché forse mi ero fissata che volevo farla, sta certificazione, però poi ho lasciato stare per varie cose. Non è facile, ci sono moltissimi concetti, assieme a laboratori e box si inizia a capire meglio. Sì, sì, no, hai ragione, hai ragione. Infatti il problema, ve l'ho detto, il mio problema con queste certificazioni come la CRTP oppure come anche la Red Team Operator, no? È che il laboratorio è aperto, cioè del tipo fate che volete. E che da una parte è buono, però se uno poi non ha una metodologia inizia a confonderti. E quindi diciamo ho preso anche questi appunti per diciamo capire meglio le cose e cercare di fare una metodologia, no? Però effettivamente non avevo pensato ai moduli di Actebox, quindi comunque buona idea. Poi c'è pure Kerberos. Non so, io mi sono sempre fissata con Kerberos, non lo so che ossessione ho con Kerberos. Proprio una cosa, proprio io vedo Kerberos mi illumina, però ogni volta mi scordo come funzionano le cose, cioè assurda queste cose, però non lo so, forse è un amore non corrisposto con Kerberos. Non lo so. Però sì, no, le farò sicuramente. Forse sì, aveva senso, cioè nel senso... Perché mi piacevano molto come spiegavano le cose, cioè quelle che avevo fatto anche del web, alcuni, e ne avevo fatti un po'. Poi avevo fatto anche questo. A me piace un sacco fare anche robe... Perché comunque c'è anche questa che è Introduction to Networking, no? Cioè imparate sempre tante cose. Cose che comunque ho fatto all'università, però sono carine. Quindi niente, fateli. Fate. Che poi non è costosissimo, mi pare, no? Tipo... No, mensile. Io tipo al momento ho il gold. Perché ho il gold? Perché ho fatto il gold e non... Ah, perché all'inizio lo fai... Ah, no, perché all'inizio avevo fatto il silver. Però poi mi servivano più cubi e quindi ho fatto il gold, però poi mi sono scordata. Ma io volevo vedere quanto costavano. Però adesso potrei rifare il silver, diciamo. Però insomma questo. Vabbè, vabbè. Cose... Dettagli che non mi interessano, vabbè. Pensieri miei, ecco. Però insomma, sì, no, sicuramente lo farò. Perché effettivamente ci sono... I laboratori sono fatti comunque bene. Quindi ci sta. Però vabbè, ormai finiamo questi. Finiamo ste robe perché comunque così ho capito un sacco anche di cose. Anche Kerberos, anche la Constraint Delegation, tutte queste delegation. Anche il Lateral Movement adesso. Comunque sì, ci sta. Però ovviamente bisogna poi metterle in pratica. Ci sta, però alla fine non abbiamo finito perché la detection magari la facciamo un'altra volta. Però sì, sicuramente devo anche metterle in pratica. Sì. È che io mi fisso che dico, voglio capire le cose. Tutti i Tier 0 sono praticamente gratuiti, sì. I cubi che servono per sbloccare i moduli poi te li ridanno tutti, altrimenti sì, silver o gold. Sì, esatto. Però sì, in base a quello che vi serve poi. Tipo io all'inizio avevo fatto il silver probabilmente perché mi ero fatto il calcolo che comunque poi ridandomeli, perché quando completate i moduli vi danno
tipo che ne so, se prendete... Sì, Tier 0 vi ridanno i moduli. Però che ne so, già questo non lo so. Che ne so, vi dice che vi servono 50 cubi per sbloccarlo e ve ne ridanno 10 alla fine quando completate il modulo. Quindi comunque guadagnate dei cubi di nuovo, perché i cubi sono quelli che vi serviranno per sbloccare i moduli. Praticamente. Ah, interessante questo. Quindi se volete farlo. Sì, penso che ricomincerò a farli. Probabilmente... forse non li posso fare in live, perché in teoria sono con il copyright, no? Quindi in teoria... se mi segnalano. Però oddio, se non vi faccio vedere la parte teorica, magari solo pezzetti, i laboratori si possono fare forse. Devo vedere. Vabbè. Però sì, li farò sicuramente. Vabbè, poi qui diceva come trovare con PowerView gli ACL, faceva questo, con questo trovate tutti gli ACL, con questo filtrate soltanto per alcuni, in questo caso con i più pericolosi, dice chattino, e l'ACL su un oggetto specifico, quindi in questo caso ad esempio va a vedere per domain admins. Ah, ci fa un esempio, uno scenario concreto. Ah, su Medium ci sono anche alcuni path fatti completamente, però non so nel dettaglio. Ok. Vabbè, però sì, sicuramente ci sono poi, diciamo, soluzioni ai laboratori, quindi sì, dici tu, se non chiudono quelli, non chiudono nemmeno il mio video. Poi, vabbè, non è che io sono un grande canale, quindi non penso che vengano proprio da me e dicano, ehi, tu, devi togliere queste cose. Quindi non penso proprio. Diciamolo. Siamo realisti. Però lo scenario concreto dice: sei Mario, utente normale. Siamo Mario. PowerView trova questo e ci dice che Mario sta nell'help desk e ha generic all su... Ah no, scusate, ha generic all su help desk. Help desk ha domain... sta in domain admin e può aggiungere membri nei domain admin. Ok, ve l'ho letto malissimo. Allora, Mario ha il generic all in helpdesk ha add member su domain admins. Avete capito? E dice, ah ok, me lo spiegava, io ho cercato di capirlo, vabbè. Mario ha generic all sul gruppo helpdesk e helpdesk può aggiungere membri a domain admins. La catena è: step 1 ti aggiunge al gruppo helpdesk e quindi in questo modo. Step 2 come membro di helpdesk aggiungi Mario a domain admin e poi verifichi che Mario è un domain admin. Questo tipo di chain dove i permessi si concatenano attraverso più oggetti è esattamente quello che Blowdown visualizza graficamente, che nella CRTP devi imparare a trovare e sfruttare. Proprio mi dice devi farlo. Però vabbè, sì, ci sta. Effettivamente... chissà se c'è un modulo su Blowdown. Non si possono cercare... vabbè. Blowdown... no, Qui? Blowdown? Non si possono cercare tipo i moduli. Categories. Difficulty. No, Vabbè, lo cerco io. Ah, qui. Blowdown. Abbiamo un modulo. Lo devo comprare questo. Ok. Questo mi sa che lo faremo la prossima live. Però chissà cosa dice. Fa pure Ezio, ok. Ah, c'è lo skill assessment. Bello, lo faremo. E allora, questo ACL quindi... perché praticamente gli ACL contengono gli ACE, ok? Gli ACE sono questi qua, che abbiamo appena visto. E... perché c'è questo printer bug qui?
Che il printer bug l'abbiamo visto pure l'altra volta, quando facevamo la delegation. Boh, vediamo che ci dice Claudino. Mi spieghi. Però non c'entra con... Ah no, perché era in common misconfiguration, ok. Però vabbè, dai, facciamoci un infarinamento del printer bug. E dice il printer bug, ufficialmente MSRPRN, proprio ad essere precisi, è una feature del protocollo Windows Print System Remote Protocol che permette a qualsiasi utente di dominio di forzare un computer a autenticarsi verso un host arbitrario. Vi ricordate con la delegation noi volevamo forzare un admin a autenticarsi, così noi prendevamo il suo token. Il meccanismo: il print spooler è un servizio Windows che gestisce le code di stampa. Espone un API RPC chiamata sta roba qui, RPC Remote Find First Printer Change Notification, che permette a un client di dire ad un server: avvisami quando ci sono cambiamenti sulla tua code di stampa. Il problema è che quando il server invia questa notifica si autentica verso il client. Ok, e lo fa usando l'account computer della macchina DC. Se è il DC, chiaramente. Non è una vulnerabilità nel senso classico, il protocollo funziona esattamente come progettato. Microsoft lo chiama feature perché è comportamento intenzionale, anche se ovviamente è un problema di sicurezza enorme. Quindi il problema è che il server invia questa notifica, si autentica verso il client. Ok, quindi abbiamo un'autenticazione automatica. Il caso d'uso principale è combinarlo con un... vedete, con un unconstrained delegation. Vedete, vi dicevo. Hai già una macchina con unconstrained delegation e aspetti che qualcuno di privilegiato si autentichi. Ma potresti aspettare per ore. Il printer bug ti permette di forzare il DC ad autenticarsi alla tua macchina immediatamente, rubarne il TCT e fare DC sync. Tu, su macchina con unconstrained delegation, forzi il DC ad autenticarsi alla tua macchina con printer bug. Rubeus cattura il TGT di DC in memoria e inietti il TGT e fa il DC sync e hai tutti gli hash del dominio. Le condizioni necessarie: credenziali AD valide. Qualsiasi utente di dominio, anche il più basico, non servono privilegi particolari per chiamare l'API RPC. Connettività SMB verso il target, porta 445 aperta verso la macchina che vuoi forzare. Ok. Print spooler in esecuzione sul target, il servizio che deve girare sui DC è spesso attivo di default anche se non necessario. Quindi con questo vedete se c'è il print spooler, se sta girando, oppure in questo modo. Poi vediamo SMB sign-in not enforced, vuol dire che SMB verifica l'integrità dei pacchetti SMB. Se è enforced, un attaccante non può modificare o fare relay del traffico SMB. Se non è enforced, il traffico è più manipolabile e potete controllarlo con nmap in questo modo. E avrete not enforced in questo modo. In questo modo, ok. Dice sign in enable but not required, altrimenti avete sign in enable and required. In questo caso non potete fare il print spoofer, il print spooler, l'attacco insomma. E poi fa l'attacco è mettete monitor mode Rubeus e poi usate spool sample per appunto forzare l'autenticazione, ed in Rubeus vedrete questo che è il ticket e poi usate questo ticket per iniettarlo
Così andate a impersonificare in questo caso il DC, il domain controller, e poi fate il DC sync per dumparvi tutti gli hash. Dice perché SMB signing è rilevante. SMB signing non blocca il printers bug direttamente. Il problema è che senza signing il traffico di autenticazione NTLM che arriva può essere relayato verso altri target. Con SMB signing enforced puoi ancora catturare il TGT, se ovviamente hai l'unconstrained delegation, ma non puoi fare NTL relay con quell'autenticazione, perché appunto viene controllato la firma, il signing. Dice in pratica per l'attacco con unconstrained delegation più printers bug, SMB signing non è strettamente necessario che sia disabilitato, ti basta catturare il TGT. SMB signing diventa critico se invece vuoi fare NTLM relay con quell'autenticazione forzata. Ma ok, e poi insomma ci dice la difesa, si possono stoppare i servizi o abilitare l'SMB signing. Però facendo così non ci serve, non stiamo facendo NTLM relay. Giusto? O mi sbaglio? Ok, non stiamo facendo NTL, ok, sono due cose completamente diverse. L'NT, perché qui ci spiega il flusso è tu con TGT, chiedi al TGT per l'EDAP, rilascia il TGS perché il TGT è valido, usi il TGS per fare questo, replication request, e col DC ci manda gli hash di tutti gli utenti. Invece NTLM Relay è un attacco completamente separato dove intercetti un'autenticazione NTL in transito e la riusi in tempo reale verso un altro target. Come abbiamo visto prima, qualche live fa, con responder è NTLM Relay X. Quindi vittima, noi nel mezzo riusiamo la risposta NTL in tempo reale verso il target. Invece con DC Sync usiamo il TGT Kerberos rubato. Ciao Roberto, Barp please. Non la faccio oggi Barp, non lo uso. Però ho fatto un sacco di live su Barp. Quindi SMB signing, perché lo menzioniamo? Nel contesto del printer bug, SMB signing è rilevante solo se invece di catturare il TGT vuoi fare NTLM relay con l'autenticazione forzata. Uno scenario diverso da quello con l'unconstrained delegation. Ok, però interessante. Quindi se avete l'unconstrained delegation e volete fare questo scenario, a noi non ci importa che l'SMB signing è attivato oppure no. Se invece volete fare l'NTLM relay con il printer bug, in questo caso l'SMB signing deve essere disabilitato. Vabbè. Ok, vabbè, ci sta. Ok. Vabbè, direi che per oggi sono a posto. No, vabbè, devo processare tutte queste informazioni e probabilmente inizierò a scriverle da qualche parte perché adesso se no sono troppe. E vabbè, l'AMSI detection magari vediamo più in là. In realtà l'AMSI vorrei capirlo un po' meglio, quindi vorrei proprio mettermi con la mente fresca e capirlo bene. C'era un articolo, vediamo se lo trovo, adesso non mi ricordo, di Rastamaus.
No, non questo. Questo mi sa. Adesso non so. Però vediamo ampi Rastamas. Ah, questo lo spiegava bene. Credo che prima o poi mi metterò proprio a leggermi bene questo. Ve lo metto in descrizione comunque. Ah, infatti prima era molto più lungo. Vabbè. Però insomma questo vorrei capirlo bene. Qui ci sono robe tipo per cambiare la password dell'utente. Ah, ok, interessante. Se fate questi due, con lo name è fatto da Kerberos, invece con l'IP è fatto con NTLM. Quindi per alcune cose magari vi serve NTLM invece di Kerberos. E infatti dice, ricordati che un SOC potrebbe monitorare overpass the hash che è usato Kerberos, oppure pass the hash usato invece con NTLM. Questo è per creare un blocco con le credenziali con PowerShell. SMB avete le share. E dice, nota che il file con admin, questo qui sta in C Windows e invece C sta in C. Vabbè, in questo caso. E poi abbiamo il sign-in che abbiamo appena visto. Dice spesso attivo, ma in alcuni sistemi legacy potrebbe non supportare il signing di SMB. Dice quando fate server SMB, assicurati che il server non supporti signing SMB. Vabbè. E poi insomma l'NTLM relay è in questo modo con NTLM relay X. E in questo caso per il relay l'SMB non deve avere il signing. Però magari lo possiamo spiegare meglio. Meglio il NTLM relay è anche questo. Vediamo un po'. Allora, partiamo dal perché specificare l'IP invece dello hostname è fondamentale. È la chiave per capire tutto il resto. IP, VSI, hostname, perché cambia tutto? Vabbè, l'abbiamo visto, cioè se si usa Kerberos o NTLM. Appunto, e dice se usate questo non potete fare il relay. Invece se usate questo potete fare il relay perché ovviamente usa NTLM. Il setup dell'account. Hai bisogno di due tool che girano contemporaneamente sulla tua macchina attaccante. Responder, che avvelena la rete per far sì che le vittime si connettano a te invece che al server legittimo. Risponde a broadcast. Feyeku. Allora, Feyeku scrive: ciao Cinnamon, lo sapevi che se un cinese mangia troppi ravioli si inghiosa? Il mio lavoro qui è finito, ma non hai fatto niente. Addio. Va bene. Grazie Feyeku per questa battuta, che comunque a me piacciono queste battute, sono simpatiche. Molto simpatiche. E dice responder risponde a broadcast NBTNS e LLMNR dicendo che sono io quella risorsa che cerchi. Invece NTLM Relay X riceve l'autenticazione NTLM che risponde che arriva da responder e la redirige in tempo reale verso il target. Quindi noi ci mettiamo in mezzo. E ci dice come appunto fare sia responder e sia NTLM Relay X, il flusso completo. Mario cerca file server.
typo o risorsa inesistente, perché si deve collegare a noi. Windows fa broadcast NBT NS e dice chi è, file server. Responder sono io. Responder risponde sono io. Mario si connette a te. Mario manda la challenge response di NTLM verso di te. NTLM Relay X prende quella risorsa e la manda a 192.168.1.10, perché l'abbiamo detto qui, verso il target. E il target la verifica, la valida e NTLM Relay X è autenticato come Mario. E poi NTLM Relay X esegue i comandi su il punto 10 sul target come Mario. Cosa puoi fare una volta relayato? Possiamo dampare il sum del target se Mario è local admin in questo modo. E l'output è così. Eseguire comandi specifici, tipo in questo modo aggiunge un utente, lo aggiunge negli amministratori. Oppure si può creare, fa un relay verso LDAP invece di SMB ed è utile per creare account AD o modificare ACL, fa così. E poi relay verso più target contemporaneamente li fa così, ok. Però dice la condizione necessaria è che Mario deve essere admin sul target. Se vogliamo dampare sum o eseguire più comandi. Invece se è un utente normale abbiamo un accesso limitato, chiaramente. Come forzare l'autenticazione invece di aspettare? Possiamo sempre usare il printer bug. Perché SMB signing blocca il relay? Perché aggiunge una firma crittografata ad ogni pacchetto SMB. Quando NTLM Relay X prova a relayare l'autenticazione di Mario verso il target chiede che i pacchetti successivi siano firmati con la chiave di sessione, che NTLM Relay X non ha perché non conosce la password di Mario, quindi la sessione viene rifiutata dopo l'autenticazione iniziale. E dice senza signing è ok, però con signing il target chiede la firma dei pacchetti, ma NTLM Relay X non può firmare e quindi chiude la sessione. Però, data il disegno di prima, chiederò: mi fai un disegno con gli IP, bella idea questa, con gli IP per il NTLM Relay? Ah, ce lo disegna, va bene. Ok, ci vuole un pochino per disegnarlo, però sta facendo un ottimo lavoro, secondo me. Allora, abbiamo Mario che è la vittima, che è il punto 20, l'attaccante è 99 e il target 2 è il punto 10. Quindi Mario cerca file server e dice il broadcast dice chi è il file server e il responder, che siamo questi, dice sono io. Mario manda la challenge verso l'attaccante, verso noi, e NTLM Relay X riceve la challenge e la rimanda in tempo reale verso il punto 10. Quindi fa appunto un relay. Il punto 10 verifica la risposta, la valida e dice ok, tutto a posto, il NTLM Relay X è autenticato e quindi poi noi, attaccanti, possiamo eseguire comandi sulla vittima 2. Il punto chiave da ricordare è che NTLM Relay X non crea una nuova autenticazione, usa quella di Mario in tempo reale. Il target, punto 10, non sa che sta parlando con l'attaccante e vede solo una richiesta di autenticazione valida da Corp Mario. I due tool devono girare contemporaneamente su terminali separati. Responder cattura, NTLM Relay X redirige. Se SMB signing è enforced su punto 10, quindi la vittima 2,
L'autenticazione passa, ma i comandi successivi vengono rifiutati perché l'attaccante non può firmare i pacchetti. Direi che ci siamo. Ci siamo. Ok. Ok, diciamo che per oggi abbiamo visto un bel po' di cose. E la difesa la vedremo, cioè AMSI e robe varie, vedremo più in là, mi sa. Perché magari la prossima vediamo veramente Blowdown, che comunque è super utile. E poi vediamo, devo farmi un po' una scaletta perché in realtà dovremmo vedere anche Mimikatz, che magari c'è qui un laboratorio. Chissà, vediamo. Mi sa che c'era. No? Però potrebbero mettere una ricerca, eh? Io mo gliela suggerisco, tipo, mettete una ricerca. Per favore. Boh. Non sembra ci sia... Ops. Boh, guarderemo. Però forse potrei cercarla se vado in path e c'è... Ce n'era una proprio di Active Directory. Forse era quella... Forse qui. No, però l'enumeration no. Infatti blended up rope. No, allora era forse... Ah no, questa è Active Directory Penetration Tester. Ok. E qui forse c'è qualcosa? Forse... vabbè, vediamo. Vediamo, la cercherò. Se non la troviamo, proviamo in qualche altro modo. Vediamo. E niente, questo quindi era tutto. E grazie per aver seguito di nuovo. E oltretutto ho fatto uscire un nuovo video. Quindi potete andarlo a vedere se non l'avete già visto. Non mi sembra ci sia un modulo per Mimikatz, ma viene usato diverse volte nel modulo Windows Privesk. Ok. Ecco. Vediamo se trovo Privesk. No, non era qui. Library. Windows. Privesk. Vabbè, cercherò comunque. Perché vorrei anche quello farlo più nel dettaglio. Non tanto per capire ogni santo comando, perché poi uno se li cerca, per carità. Però più che altro capire quali permessi ci servono, cosa serve, perché io mi dimentico sempre, insomma. Però vabbè, li cercherò. E niente, vi volevo dire che ho fatto uscire un nuovo video oggi, quindi se non l'avete visto andatelo a vedere. E niente, questo è tutto. E niente, ci vediamo alla prossima live. Non so se sarà domani, sì, lo so che è Pasqua, però insomma... Pasqua non impedirà l'apprendimento, il mio apprendimento. Ecco. Però no, vabbè, vediamo, non lo so ancora, quindi insomma questo. Però niente, grazie a tutti e grazie anche per l'aiuto che mi date, per anche i suggerimenti che mi date. E niente, questo è tutto. Buona serata, ciao.